impariamo a contare! costruiamo la città! ciao amici oggi costruiremo una città e impareremo a contare fino a due! uno due una casa due case abbiamo due casette andiamo a costruire la città la giraffa ha un palloncino uno e prova a volare ora la giraffa ha molti palloncini e prova ancora a volare ce la fa la giraffa sta volando evviva sta arrivando un uccellino uno rispettoso però ma la giraffa continua a volare arrivano molti uccellini tutti dispettosi la giraffa precipita sul mucchio di frutta grazie formichina posso approfittare ghiotta questa giraffa uno e molti contiamo di nuovo un tronco due tronchi tre quattro e cinque per costruire uno scivolo dobbiamo conficcare i tronchi nel terreno a diverse profondità uno due tre quattro cinque li uniamo con una tavola ecco lo scivolo e si avvicina subito una formichina la formichina non riesce a salire sullo scivolo costruiamo una scaletta prendiamo due rami lunghi e costruiamo i gradini e costruiamo i gradini uno due tre quattro e cinque formichina puoi salire una formichina due formichine tre formichine quattro formichine cinque formichine che bello amici abbiamo contato fino a cinque adesso ripetiamo insieme una formichina in perlustrazione cammina veloce con le sue zampette un'anguria in sol boccone e ora il pancino come un'anguria e comincia a rotolare dell'anguria sono rimasti soli semi caduti nel terreno guardate da un seme è cresciuto un germoglio due germogli tre germogli quattro germogli cinque germogli 6 germogli 7 germogli fantastico amici dai semi dell'anguria sono cresciuti 7 germogli una rampa non è sufficiente ci vuole un'altra rampa una rampa più un'altra rampa è uguale a due rampe ora siamo tutti felici ci divertiamo sommiamo ancora insieme una formica più un'altra formica sommano due formiche una rampa più un'altra rampa sommano due rampe un tronco più un tronco sommano due tronchi alla prossima puntata alla prossima puntata alla prossima puntata alla prossima puntata ciao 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 ciao